Ciao amici e bentornati sul mio canale. Quest'oggi vi voglio parlare di Iliad, ovvero il nuovo quarto operatore mobile arrivato in Italia grazie al suo CEO Benedetto Levi esattamente il 29 di maggio. Quindi ad oggi sono circa 2 mesi che è in distribuzione qui in Italia. Per cui voglio invitare tutte le persone che sono scettiche o che si sono trovate in questo momento non benissimo, che hanno avuto problemi di ricezione, difficoltà a fruire del servizio di chiamata in ricezione quando c'è la 4G eccetera, di avere un minimo di pazienza perché sono solamente 2 mesi appunto che e non ha nemmeno tutte le schede fotografiche. Per questo ci vuole ancora del tempo, quindi mi raccomando, abbiate pazienza, non scappate, ma non vi voglio parlare di Iliad a livello prettamente commerciale. Quest'oggi vi voglio parlare di un progetto nato come succursale di WhatsApp Brianza, ovvero di cui ho parlato anche nei precedenti video. Iliad Brianza, come WhatsApp Brianza, vuole radunare le persone che fanno parte del territorio della Brianza e dispone più Milano e di suoi Instagram, con lo scopo principale non di parlare semplicemente di Iliad come fanno tanti altri gruppi che si sono creati sui vari social network, ma testare a livello sperimentale la possibilità che questo operatore mobile possa diventare a tutti gli effetti un comune denominatore in grado di radunare le persone e metterle in comunicazione non solo per parlare degli servizi e eventuali problematiche e risoluzioni ad esse, ma anche di radunarle e metterle in comunicazione al fine di creare nuovi rapporti appunto nel media. Questa idea non mi è venuta così da un giorno all'altro, una cosa che si è scritto semplicemente dal cuore nel momento in cui, passando io dal mio vecchio gestore Iliad, mi sono accorto che nel momento in cui avevo bisogno di chiedere informazioni inerenti ad Iliad e riguardante soprattutto il mio territorio, mi sono interfacciato con persone con le quali è stato gradevole appunto instaurare un legame, un rapporto, insomma. E allora da lì la scommessa con la Stefano di Mondo Xiaomi e Tecno Device, scritto Tecno con 2 O senza la H e Device con 2 finali, mi sono interfacciato con il diretto, ma se proviamo a sperimentare quello che abbiamo vissuto noi con anche il resto dell'utenza sul territorio, cosa ne pensi? E mi ha detto, l'idea è buona. Detto fatto, quella sera stessa, anzi quella notte, appena rientrato dalla serata fuori con gli amici, mi sono messo a computer, direttamente aprendo Facebook. La prima cosa che ho fatto è stata creare appunto questo gruppo su Facebook che si chiama Iliad Brianza, che ad ora ha già una quarantina di utenti e ne hanno già parlato alcuni canali YouTube, tra i quali sicuramente, vabbè non me lo ricordo, comunque ringrazio Andrea Acquaviva e qui sotto vi metto il link al video nel quale oltretutto viene anche spiegato come fare a configurare la scheda e il sistema una volta che avete attivato la SIM e eventualmente fatto la portabilità come ho fatto io. Niente, il nostro obiettivo per il futuro è quello di creare una sinergia con tutti gli altri progetti che sono stati creati sul territorio, sempre al fine di creare sensibilizzazione in merito al sociale e soprattutto per quello che riguarda lo specifico i rapporti che nascono sui social, elaborare
cosa significa tutto quello che ci sta dietro al lavoro di un operatore mobile che mette giù i tralicci, crea tutta questa sorta di magia di mondo virtuale, di mondo, ecco, non mi viene il termine, per cercare di far capire che alla fine tutta questa è tecnologia buona, ecco, e dovrebbe aiutare invece che a racchiuderci dietro uno schermo a fare in modo che queste piattaforme social ci diano l'opportunità di evolvere nella realtà, insomma, e con l'aiuto appunto, con il supporto di WhatsApp Brianza, di Iliad Brianza, col quale collaborano anche appunto Mondo Xiaomi, Tecno Device e il canale di Paolo Guara, che trovate anch'esso cercando Paolo Guara. Il suo canale si chiama 4K High Tech di Paolo Guara. Mi raccomando, accendete la campanellina su tutti e tre i canali perché sono veramente da seguire, e lui oltretutto è già da tempo che parla di Iliad e anche degli altri operatori mobili. E niente, quello che vi ho consigliato appunto è questo. Ma la cosa bella appunto è che quando ho parlato con Stefano l'ho fatto dopo che a causa di un disservizio con Wind che c'era per alcuni utenti, Andrea Lodi del gruppo 6 di Montenosè, per la serie facciamo pubblicità, ha fatto menzione a questo operatore mobile. Andrea Lodi, tra l'altro, io non lo conoscevo prima di questo disservizio grazie al quale è venuto allo scoperto su Facebook, e da lì è stato bello instaurare un rapporto, pensate un po', con un mio compaesano, quindi vuol dire che effettivamente la cosa funziona. Ma il bello di tutto ciò non è il creare aggregazioni grazie a Iliad, perché comunque allora si poteva fare anche con Steam, Vodafone, Wind, H3G, invece no, il bello di questa crew è appunto che Iliad è appena nato ed è bello seguire l'evoluzione di tutto quello che è il processo di sviluppo di questa nuova azienda di telecomunicazioni, e insieme creare il nostro movimento, la nostra crew, e quindi vi aspetto tutti quanti su Iliad Brianza, e per il futuro vi posso già dire che quello che ci auguriamo è di fare anche degli incontri dal vivo, perché le amicizie ok che nascono sui social, ma non possono vivere e morire con un click semplicemente, perché la realtà sta fuori. E con questo vi saluto e vi auguro una buona continuazione di navigazione. Ciao!